Sì, però non mi può andare così. Comunque era buono quello che hai cucinato, buonissimo davvero, complimenti. Buon eh? Eh, finché avrò la mia dieta passava. Comunque dicevi, quanti anni hai? So che io non si chiede da una donna. E che lavoro fai? Tengo 40 anni. Ma sai una cosa? Non ho mai incontrato una ragazza come te. Ah no? Grazie a tutti, non c'è mai una coppia, pensa che non è male. No, io intendo sei diverso dalle altre. Eh vabbè, questo è vero, non ho peli sulla lingua. No vabbè, però due peli in faccia ce li hai. Eh vabbè, se è perché ti tengo lungo pari. No no no, vabbè, ho capito, ho capito, non ti preoccupare. Eh, e me che mi dici tu? Tu che lavoro fai? Eh, per ora non lavoro ancora. Eh te, me l'hai già seguito che cazzo? No no, aspetta, però io sono laureato. Ui, veramente? Eh sì. Eh tu ce l'hai la labbra? No, Laura non c'è. A parte gli scherzi, a me mi piacerebbe lavorare con gli animali. A te piacciono i cani? Sì sì. E i gatti? No, ma anche i cani. No, veramente, i gatti non mi piacciono, cioè... Ma che re? Ti tengo molto sporco di te. Ma che passi? Ho una cosa per ti. Uè no, ma a te, ho capito, non ho capito. Ho capito, non ho capito, non ho capito, non ho capito. Ho capito, non ho capito. Tu buttare che fai tu fiori Io con questi fiori voglio dimostrare Tutto l'amore che ho per ti Grazie però mi sei durso Ma è buio però Cioè i cori non voglio ne i cori Grazie Io per ti prenderei la luna E la porterei qui giù Ma roba è durso Scalerei una montagna per ti Andrei In cima al mondo Per farti felice Per me E se un giorno sarai triste Sarò lì vicino a ti Ad accarezzarti E tu faresti tutto questo per me? Sì, solo per te Allora prima facci noi Che amore Che amore Cerì cerì Uliz buono Allora prima facciusi E tu faresti E tu faresti E tu faresti Grazie.